Buongiorno a tutti, sono Giuseppe Costantino e oggi sono qua per spiegarvi le motivazioni per cui non abbiamo fatto spedizioni di acqua. Purtroppo quest'anno c'è stato un forte attacco di botrite nel frutto dovuto alle condizioni climatiche. Infatti, come potete vedere, il frutto non può essere spedito perché non mantiene, non riesce a stare nelle cassette perché va in putrefazione. Dall'altro canto possiamo dire invece, per quanto riguarda la Wonderful, abbiamo buone prospettive perché sia gli alberi che i frutti sono in ottima salute. Speriamo in un buon raccolto e che tutto vada per il verso giusto. Una buona domenica a tutti, arrivederci a presto.